Mi dispiace per Dion. Non farlo, ti prego. Lui ha fatto ciò che doveva. E dovremo farlo anche noi. Vuoi fermarti? Per un po' di tosse, direi che abbiamo fatto di peggio. Immagino di sì. Quella luce, così fredda, così vuota. Ci siamo quasi, vero? Così sembra. Ma non voglio pensare a quello che potrebbe attenderci. Allora pensa a chi ci sta aspettando a casa. Clive. Non può essere. Invece sì. Questo è il Nexus. Una sorgente di vita. Mentre guardavamo il mondo scivolare verso un oscuro epilogo, fu qui che demmo vita a un nuovo inizio. E ora, con l'etere che abbiamo mietuto, è tempo di risvegliare la nostra stirpe dal sonno eterno. E insieme potremo dare inizio a una nuova era della ragione. Altro che creazione. Lo hai fatto per sopravvivere. Hai condannato un intero mondo perché volevi sfuggire da solo alla morte. Solo. Lui, da solo. Clive, credo di aver capito. Lui... sacrificato le carni per divenire i cuori dei cristalli, attingendo alla linfa vitale della terra e riversandola proprio in questa stanza. E sarebbero andati avanti, anche una volta terminata l'opera, se tu non li avessi liberati. Tu volevi che distruggessimo i cristalli. Lo volevi fin dall'inizio. Tu hai la nostra gratitudine, Mythos. In questo ci hai servito bene. Tutti e due siete stati bravi. Bentornato, fratello. Joshua. Credevo fossi io, ma non era la mia presa a farsi debole. Era la loro a rafforzarsi. Ah!
Joshua! No! E adesso diverremo una cosa sola. Clive? No, non parlare. Chi è posseduto dalle fiamme distruttrici di Ifrit e dalle fiamme guaritrici della Fenice? Questa credevo fosse la vera forma di Ultima. Ma mi sbagliavo. Ora capisco perché tu non puoi essere il ricettacolo di Ultima. Non mi importa, risparmia le forze. Ascoltami, Clive. Ricordi gli affreschi? Gli uomini sapevano che Ultima era il loro dio, che lui li aveva creati. E lo veneravano, pregavano, cercavano in lui una guida. Invano. Invano, perché non ascoltava. Rinnegava la nostra volontà. Così abbiamo abbandonato la sua via per seguire la nostra. Era così perso nella sua bramosia, accecato dalla sua volontà, che ignorava quello che l'avrebbe reso davvero invincibile. La fede, la stessa che la gente ripone in te. Fede nel realizzare il proprio sogno, il sogno di Sid, di un mondo migliore per noi. Fede nel seguire le orme di nostro padre e salvare coloro che ne hanno bisogno. Fede nell'esaudire la preghiera di Jill, salvando te stesso. La differenza è che tu hai scelto di ascoltare, il che ha rinsaldato i nostri legami. Legami che ti hanno aiutato a resistere quando la forza di Ultima era all'apice. Il suo potere potrà essere assoluto, ma anche il nostro e soprattutto il tuo. Con la mia luce nel tuo cuore, neanche un dio potrà fermarci. Joshua! Non farlo, non... Basta, Clive. Per me ormai è tardi. Me ne andrei comunque per la maledizione. È sempre stato un onore per me averti come mio scudo. Ma ora è il mondo che ha bisogno di te. Grazie, Clive, per essere mio fratello. Guardami. Guardami, Joffo. Apri gli occhi. Apri gli occhi, cazzo! Perché? Perché l'hai fatto?
Joshua? Joshua! E così l'ultimo pezzo va infine al suo posto. Per il compimento del prodigio non resta che un ultimo atto. Svuotare il ricettacolo. Persino ora ti ostini a negare l'inevitabile. Come abbiamo sempre fatto e sempre faremo. Qui sulla mia spada di proteggere la fiamma della Fenice finché avrò vita. Questo momento da molti secoli, il momento in cui mi sarei goduto la mia creazione solo per vederla profanata, e quindi deve essere epurata.
ottavo, come mai la tua volontà resiste ancora? Perché non si spezza facilmente. Ma può essere spezzata. E ci penserò io a farlo, poiché tale è la mia volontà. Provaci. Fiamme sono nostre e ardono all'unisono! Thank you.
fuoco sarà ripagato con il fuoco!
Ci deve essere un errore. Hai paura. Tu l'hai sempre avuta. Fin da quando la piaga ha mostrato quello che eri. Debole. Ci hai creati per dimostrare il contrario. Ma il risultato ti ha turbato. Perché in noi vedevi te stesso. Ma avevamo anche il potenziale per diventare migliori di te. Quindi hai rinnegato la tua creazione. Il mondo intero, da codardo quale sei. Credi di conoscermi? Non sai proprio niente, Logos. Niente. Mi ergo su di te completamente rinato. E tu nella tua ribellione pagherai il giusto prezzo. Eternità di agonia. Agonia. Dolore e sofferenza. Tu non le hai mai conosciute. Ma noi sì, sappiamo che significano. Significano unione. E l'unione ci rende più forti. Buono in bomba! La mia volontà si combina. Troppo lento. Schiaccerò.
inamovibile! Titano! Fagliela vedere, Clive! Non puoi avere questo potere! Non è per te, non ti appartiene! Sei provato. Oscurità eterna.
figlio mio. No! L'altare a cui pregare appartiene a me! A me appartengono gli occhi che vi giudicano tutti! Eppure non riesci a vedere. Non sei migliore di noi. Siamo esattamente la stessa cosa. Noi non siamo uguali. Nessun uomo può mettersi al mio fianco. Nessuno! Thank you.
sicuro del tuo posto in cima. Rifiuti di accettare chi è sotto di te. Tu hai scelto di restare solo. E hai allontanato la sola cosa che rendeva più forti. Tu hai respinto le mani che ti avrebbero elevato. Io non ho bisogno di te, né di te, né di altri. Questa è la vera differenza tra noi. Io non ce l'avrei mai fatta da solo. Io porto in me le speranze e i sogni dei miei fratelli e sorelle. E saranno loro a darmi la forza di porre fine al tuo regno. Io non posso finire! Io sono la fine! Mortali! Il mondo che voi bramate non è altro che fantasia! L'unica fantasia qui sei tu. Saremo testimoni della sua fine. Mai! Oh, ti ho detto che è finita! Dimmi, che cosa immagini possa accadere a questo mondo ora che hai ottenuto la tua agognata libertà? Onestamente non lo so. Ma non sarà piacevole. Sarà una storia di sofferenza, sudore e sangue. Ed è per questo che hai combattuto duramente? Perché? È ciò che siamo. Lottiamo, sopravviviamo, resistiamo. Non ci serve un motivo. Siamo creature imperfette. Se barcolliamo, cerchiamo l'appoggio di un amico. Se cadiamo, ci rialziamo. E quando l'orizzonte è troppo lontano, continuiamo a camminare. Con la certezza di trovare le risposte. Perché questa è la nostra strada. Le mie congratulazioni. Assapora la tua vittoria, ma sappi che hai soltanto ritardato l'inevitabile. Il tuo mondo è già morto ormai. Spero che tu possa goderti l'eternità tra le sue lugubri lande.